Guarda il cavallo, mi pare Miami Se dico che sto sulla spiaggia di Miami ci credono? Eh? Se dico che sto sulla spiaggia di Miami ci credono? No, ma proprio non è stupido, non ripropa Eh? La fotografia? Eh? Si, pensi si Scopri, pensi questo? Scopri! Ci sono i auto! Un' improvviso! Ah? Un' alla stessa, non fai mai! Un' alla stessa! Un' alla stessa, è stato scopriato! Un' alla stessa, è stato scopriato! Grazie a tutti.